Piccolina, così spaventatina, amorena, ma così buonina, vero cochina? Cochina, vuole le coccoline, cochina? Cochina è buona, ha solo un po' paura, vero cochina? Però se le prende tutte, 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 pulite, la sua gabbia è sempre pulita, non butta nemmeno il stassolino di fuori, vero? Eh cochina, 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 fai vedere che polmosetto che hai cochina, no non ti prendo in giro amore, non ti prendo in giro, stringiamoci la mano amore, stringiamoci la mano, facciamo vedere quanto sei brava. Ecco chi, bella cochina, piccolina, piccolina, cochina, piccolina, cochina, vero cochina? Non so lei che cosa gli possono fare questi umani brutti, che fino a ieri la guardavano e non gli regalavano nemmeno un sorriso, vero amorina? Ecco queste belle zampettine, questi cuscinettini morbidi, morbidi, pulitini, piccina dorata, piccina. No, ti ho toccato il piedino di dietro, non ti piace il piedino di dietro, è colpa mia, hai ragione, hai ragione, ti torturo, ti torturo, vero piccolina? Eh, però tu ridi, si vedi che ridi, ti piace, eh? Ti piace? Sì, sì, chi te le faceva queste coccoline, amorino? Ah, che, che amorino, che, che, nessuno, nessuno cocchina? Il culetto, ti piace il culetto? Ti piace il culetto? Che te lo massaggio così, tutto il culetto, eh? Ti piace però, sì, sì, ti piace, te lo prendi tutto, tu, vero? Eh? Piccolina, cochina, cochina, cochina. Che hanno fatto? Che hanno buttato questi monellacci? Che hanno buttato, amorina? Che hanno buttato, eh? Amorina. Vieni, cocco, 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 chi è? Felicità. Cocco, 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 cocco.